Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. La Guardia di Finanza di Reggio Calabria ha eseguito un decreto di confisca di beni riconducibili alla famiglia Mazzagatti di Oppido Mamertina per un valore di 20 milioni di euro. Contestualmente i carabinieri hanno eseguito una decina di misure preventive personali a carico di appartenenti alla cosca Mazzagatti. Le indagini hanno accertato come il gruppo, approfittando della forza intimidatrice, si fosse imposto nel settore della commercializzazione del cemento. I carabinieri di Tropea hanno arrestato i responsabili del grave incidente stradale che ha coinvolto un dodicenne avvenuto nel pomeriggio di ieri nel Vibonese. Dopo aver investito il ragazzo, i due si erano dati alla fuga. Si tratta dei fratelli Antonio e Gennaro Vecchio, muratori rispettivamente di 43 e 44 anni, noti alle forze dell'ordine. Altre 3 persone sono state denunciate per favoreggiamento. Intanto Giuseppe, dopo un delicato intervento, è in coma irreversibile al Pugliese di Catanzaro. È stata trasferita nell'ospedale di Catania la bambina rimasta ferita in una sparatoria nel campo nomadi di Lamezia Terme. Maria Antonietta è stata sottoposta ad intervento chirurgico d'urgenza. Le indagini dei carabinieri hanno portato nel frattempo all'arresto per favoreggiamento personale dello zio della piccola, CB, 43 anni, che sarebbe stato presente alla sparatoria ma non avrebbe fornito alcun contributo alle indagini, tentando anzi di eluderle. Oltre 14 milioni di euro per le 3 università calabresi finalizzate alla formazione e alla ricerca per giovani laureati. L'investimento è previsto in un protocollo d'intesa siglato a Catanzaro dal presidente della regione Giuseppe Scopelliti con i 3 atenei e riguarda i dottorati di ricerca e le borse di studio all'estero. L'intesa prevede un incremento dei periodi di formazione all'estero e opportunità di formazione alla ricerca. Continua la scia di intimidazioni in Calabria, nel mirino magistrati, amministratori, politici, giornalisti. Nei giorni scorsi una bottiglia di liquido infiammabile è stata depositata da ignoti davanti al municipio di Celico, centro del Cosentino. Giorni addietro un incendio aveva distrutto l'auto del primo cittadino Luigi Corrado del PD. Nuovi scioperi si preannunciano all'orizzonte per le farmacie calabresi. Inizierà a Catanzaro con 2 giorni di serrata dal prossimo 6 settembre. Le ragioni della protesta risiedono nei ritardi biblici con cui le ASP calabresi pagano i fornitori e rimborsano i farmaci. L'ultima relazione della Corte dei Conti evidenzia che i ritardi medi in Calabria sono pari a 809 giorni, maglia nera in Italia. Che la situazione sia peggiorata lo testimonia il fatto che nel 2007 i ritardi erano solo di 556 giorni. È stato siglato ieri a Crotone un accordo tra il Comune e l'Agenzia del Territorio. I rappresentanti dei 2 enti hanno illustrato le misure messe in campo per l'individuazione di fabbricati e di terreni attualmente non accatastati. A seguito dell'incrocio delle foto aeree, dei dati in possesso dell'Agenzia per le erogazioni e le informazioni contenute nei database catastali, è stata costruita una lista di particelle di fabbricati e terreni non dichiarate. C'è tempo fino alla fine dell'anno per mettersi in regola. Maria Grazia Cucinotta e Danny Quinn sono i protagonisti del film The Opening, le cui riprese inizieranno stamani a Seminara. I 2 attori sono stati ospiti dell'amministrazione provinciale di Reggio Calabria per presentare la pellicola che verrà girata anche a Palmi, Bagnara e in altri angoli della Costa Viola. Sarà un film, hanno spiegato i produttori dell'opera, centrato sui sentimenti, una storia intima con pochi personaggi che ruota attorno alle figure di un padre e di un figlio che si ritroveranno dopo un evento di sofferenza. Settimana clou per i vacanzieri e anche Camigliatello, centro turistico silano, si ripopola di gente. Il bel tempo accompagna i visitatori che passeggiano per il corso e si rilassano al sole. Ma per gli amanti della lettura, incontri nel parco di Torre Camigliati, manifestazione letteraria a cura dell'associazione Old Calabria. Ieri presentato il volume di Sergio Zoppi su Umberto Zanotti Bianco.